musica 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 ok greva musica musica Sì, non è vero. Cosa si delava tuker? Smetihe. Bomba! No, papa bello. Mi tam so. Ne, tam so. Ja, ampun, qui bo vedo, qui sta? Mmm. Boveš stela? Amba, pet potkan, štiri miši, ufok, iši, ije, vaja, bolj. No, papa bello, kaj ne? Ehm, net, ja, ne gredo. Ja, za kako bo ne? No, lej, ja. Vissza, preparatorata a poj... 음arci baci ne? Aaaah! Say, go look behind you. Ah, biscuit billionaire ale! Ste tomato, suck up. It war, stupid, fetish. Ahh! No! Sì No qui è tutta una bomba?